Scusami, dammi la mano. Perché non ce l'ho portato sul colpo? Cazzo, voglio tornare indietro. Ehi, non dire stronzate. Mi hai capito? Sei ferito, hai una brutta ferita del cazzo, ma non morirai, capito? Sì, morirò. Oddio, sono pieno di sangue, Larry. Mi sto cagando sotto. Sto morendo, lo sento. Scusa, non sapevo che fossi laureato in medicina. Sei un dottore? Sei un dottore? Rispondi, per favore, sei un dottore? Non sono un dottore, non lo sono. Allora vedi che non sai di cosa stai parlando, perciò finiscila di fare illazioni e mettiti tranquillo.